C'era chi cardava la lana e chi lavava il bucato come ai tempi dei nostri avi. I bambini letteralmente incantati davanti alle maestrie della tradizione riproposte dai nostri artigiani. C'erano i Rangers a cavallo con la nostra Mirella sempre in prima linea. Spero che questo posto diventi per i bambini, per i ragazzi, un posto di ritrovo dove si va a cavallo, si sta in compagnia, si mangia qualcosa alla frasca. Desiderio espresso nel corso della grande festa con maxi torta per i 4 anni del Banco Solidale di Rete Veneta, tra i presenti anche il sindaco di Treviso, Giovanni Manildo. Quest'anno, con i tantissimi volontari dei Veneti schiacciati dalla crisi, ha riunito un mare di associazioni, da sempre vicine alle oltre 1000 famiglie aiutate. Il gruppo folcloristico trevigiano, la pastoria del Borgo Furo, le Baghe, il coro Palio di Zero Branco, il maestro Alfonso Pozzobon di San Marco di Resana, con lui anche il maestro Lino Paoletto con i monologhi goldoniani, la Proloco di Zero Branco, il Principato di Canizzano, le erbe di Monsignor Tognana, oltre ai ragazzi della comunità alloggio di Treviso, con le giacche verdi venete. È l'occasione giusta per festeggiare i 4 anni, ma anche per lanciare la grande famiglia di Rete Veneta, che è un'associazione voluta dal nostro editore e che speriamo raccolga il consenso del maggior numero possibile di veneti e non solo, perché è un'associazione aperta a tutti, ci si può iscrivere online.